La settima ed ultima corsa in programma al Cirigliano di Aversa, il premio Marte abbinata alla seconda Tris, miglio per soggetti di 5 e 6 anni, non corre un numero uno, Siddi Francis sono in 14 al via. Di galoppo cresce Leone, lottano per il comando, Billy Leo va davanti, a largo interviene Corsaro Gams, parte veloce Brigitt Lan dalla seconda fila, nelle retrovie il favorito comando Lewis, si accuda secondo Corsaro Gams, Billy Leo agisce a l'avanguardia. Sulla retta opposta, Billy Leo davanti e comando Corsaro Gams, perdon, a mezza ruota, adesso muove a largo. Infilato all'interno per un attimo da Chico Bitti, poi torna nella posizione precedente. Primo quarto in trenta, si viaggia sul piede dell'uno e quindici, con Billy Leo a dettare il ritmo e Corsaro Gams in seconda posizione, fanno fatica un po' tutti, tra questi anche comando Lewis, ancora nelle posizioni di retroguardia, si è liberato e prova a seguire la progressione di Brillant BKS in quarta ruota. Nel frattempo davanti continua il ritmo spedito Billy Leo e addirittura per il momento Corsaro Gams fa fatica a tenerne il passo. Chilometro in uno e sedici. Continua a passo spedito il fuggitivo Billy Leo che adesso viaggia con circa dieci metri di vantaggio a coda alzata. Intangibile, lo possiamo dire, Billy Leo. Corsaro Gams è in calo ed è avvicinato a largo da comando Lewis. Passerella in retta d'arrivo per Billy Leo, per il doppio di Ferdinando Minopoli, Michele Di Francia e anche Alex Guadagno, mentre un ottimo comando Lewis viene a prendere la piazza d'onore a precedere Corsaro Gams quarto posto per la futuribile Cannibal o il futuribile. Andiamo a vedere, è una femmina. Media che dovrebbe aggirarsi intorno all'uno quattordici e sei, decimo più decimo meno per Billy Leo. Portacolori di Ciro Ciccarelli e come vi dicevo in precedenza Michele Di Francia al training, Ferdinando Minopoli in Salchi. Doppiano il successo ottenuto nella corsa precedente con voltaggio. Buona serata a tutti e arrivederci alla prossima giornata di corse che si terrà sabato 9 dicembre.